No, bro! Stai prendendo il patroio! Non ho colpi, non ho colpi, bro! Non ho colpi, bro! Non ho colpi, bro! Non ho colpi, bro! Stai prendendo noi, bro! Vieni, vieni, stai qui, ma è il solito giro, stai qui! Buona schiena! Matti, lasciami colpi, Dio! Che cazzo mi riprendi colpi? Non mi servono, c'ho la... Eh no, Dio, lasciami! C'è un cordello furarsi, comunque, dentro sto treno! Madonna! Oh! Oh, shit! C'è un partitario in bottele, c'è f***a! Oh, shit! Non mi sento mai fatto questi due! L'ho massacrato con il clitto di merda, bro! Fatto! A me da me? 91! Oh, via via via, bro! È 1, è 1, bro! Eh, sono 1 anche io, zio! A me da me, il patto, bro! Fatto! Mi ha fatto! Allora, mi ha fatto! Mi ha fatto! Mi ha fatto! Vengo verso di voi! Sei sul treno, tu, bro! Arrivederci! No, Fran! Sta roba mi si è buggata malissimo! Buono! Ma perché te ne hai andato via mentre rifattavo? Che non ho capito! Ah, la loba di me! Uh! L'acqua di loba, Fran! Mi sei sminchiato tutto! Chiudi! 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 Mi sono dietro te! Ti viene una porta, ti viene una porta! I broxco son qua, eh! Tieni! Tieni tempo, tieni tempo Jakob! L'88 è mortissimo, però... c'è un'altra ma che cazzo a terra uno sta beccando 46 ho tolto la blu quasi